Incanti di Sardegna Tra la serena quiete di rocce maestose si staglia un paesaggio variegato in cui domina indiscusso il limpido mare. In esso si rimira e si specchia l'enorme terra rettangolare che surge solitaria da immemore tempo, sfuggita a tumultuose vicende che l'avvolsero nelle immeritevoli spire di ingordi padroni, inneggia alla libertà, issando orgogliosa il vessillo, patriottico onore. I timidi rai dell'aureo astro la cingono come ghirlanda di freschi ginepri sul capo di una giovine pulzella, così, immersa nelle sue grazie naturali, si culla, fiera e immortale, nel limpido mare. Grazie per la visione!